Gesù Cristo, scritte da Luisa, la piccola figlia della Divina Volontà, 20ª ora, da mezzogiorno a luna, 1ª ora di agonia sulla croce. La prima parola: Padre, perdona loro che non sanno quello che fanno. Preghiera di preparazione. O Signor mio Gesù Cristo, prostrata alla Tua divina presenza, supplico l'amorosissimo Tuo cuore che voglia ammettermi alla dolorosa meditazione delle 24 ore in cui per nostro amore tanto volesti patire nel corpo adorabile e nell'anima Tua santissima, fino alla morte di croce. De, dammi aiuto, grazia, amore, profonda compassione e intelligenza dei Tuoi patimenti, mentre ora medito l'ora da mezzogiorno a luna. E per quelli che non posso meditare, ti offro la volontà che avrei di farle, e intendo intenzionalmente meditarle in tutte le ore che sono costretta o di applicarmi ai miei doveri o di dormire. Accetta, o misericordioso Signore, la mia amorosa intenzione e fa che sia di profitto per me e per molti, come se effettivamente e santamente eseguissi quanto desidererei di praticare. Intanto grazie ti rendo, o mio Gesù, che per mezzo della preghiera mi chiami all'unione con te, e per piacerti di più prendi i tuoi pensieri, la tua lingua, il tuo cuore, e con questo intendo pregare, fondendomi tutta nella tua volontà e nel tuo amore. Estendendo le braccia per abbracciarti, poggio la mia testa sul tuo cuore ed incomincio. Crocifisso mio bene, ti vedo sulla croce come sul tuo trono di trionfo, in atto di conquistare tutto e tutti i cuori e di attirarli tanto a te che tutti sentano il tuo sovrumano potere. La natura, inorridita di tanto misfatto, si prostra innanzi a te ed in silenzio aspetta un tuo detto per renderti onore e far riconoscere il tuo dominio. Il sole piangente ritira la sua luce, non potendo sostenere la vista di te troppo dolorosa. L'inferno sente terrore e silenzioso aspetta, sicché tutto è silenzio. La tua trafitta mamma, i tuoi fidi sono tutti muti e pietrificati alla vista, ah, troppo dolorosa, della tua squarciata e slogata umanità, e i silenziosi aspettano una tua parola. La tua stessa umanità, che giace in un mare di dolori, tra gli spasimi atroci dell'agonia, è silenziosa, tanto che si teme che da un respiro all'altro tu muoia. Che più? Gli stessi perfidi giudei, gli stessi spietati carnefici che fino a poco fa ti oltraggiavano, ti schernivano, ti chiamavano impostore, malfattore, gli stessi ladroni che ti bestemmiavano, tutti tacciano, ammutoliscono. Il rimorso li invade e se qualche insulto si sforzano di lanciarti, questo muore sulle loro labbra. Ma penetrando nel tuo interno, vedo che l'amore rigurgita, ti soffoca e non puoi più contenerlo. E costretto dal tuo amore, che ti tormenta più delle stesse pene, con voce forte e commovente tu parli. Da quel Dio che sei, levi i morenti tuoi occhi al cielo ed esclami: Padre, perdona loro che non sanno quello che fanno. E di nuovo ti chiudi nel silenzio, immerso in pene inaudite. Crocifisso Gesù, possibile tanto amore? Ah, dopo tante pene ed insulti, la prima parola è il perdono e ci scusi innanzi al Padre di tanti peccati. Ah, questa parola la fai scendere in ogni cuore dopo la colpa e sei tu il primo ad offrire il perdono. Ma quanti la respingono e non l'accettano? Il tuo amore allora va in follie, perché tu, smaniando, vuoi dare a tutti il perdono ed il bacio di pace. A questa tua parola l'inferno trema
e ti riconosce Dio, la natura, e tutti restano attoniti e riconoscono la tua divinità, il tuo inestinguibile amore, e silenziosi aspettano per vedere dove esso giunge. E non è solo la tua voce, ma anche il tuo sangue, le tue piaghe, che gridano ad ogni cuore dopo il peccato. Vieni nelle mie braccia, che ti perdono, e il suggello del perdono è il prezzo del mio sangue. O mio amabile Gesù, ripeti ancora questa parola a quanti peccatori stanno nel mondo. Per tutti implora misericordia, per tutti applica i meriti infiniti del tuo preziosissimo sangue. Per tutti, o buon Gesù, continua a placare la divina giustizia e dà grazia a chi, trovandosi in atto di dover perdonare, non ne sente la forza. Mio Gesù, crocifisso adorato, in queste 3 ore di amarissima agonia tu vuoi dare compimento a tutto. E mentre silenzioso te ne stai su questa croce, vedo che nel tuo interno vuoi soddisfare in tutto il Padre. Lo ringrazi per tutti, soddisfi tu per tutti chiedi perdono e a tutti impetri grazia che mai più ti offendano. E per impetrare ciò dal Padre, riepiloghi tutta la tua vita, dal primo istante del tuo concepimento fino all'ultimo respiro. Mio Gesù, amore interminabile, lascia che ancor io riepiloghi tutta la tua vita con te, con l'inconsolabile mamma, con San Giovanni e con le pie donne. Mio dolce Gesù, ti ringrazio delle tue tante spine che hanno trafitto la tua adorabile testa, delle gocce di sangue da queste versate, dei colpi che su di essa hai ricevuti e dei capelli che ti hanno strappato. Ti ringrazio di quanto bene hai fatto e hai impetrato a tutti, dei lumi e delle buone ispirazioni che ci hai date e di quante volte hai perdonato tutti i nostri peccati, di pensieri, di superbia, di orgoglio e di propria stima. Ti chiedo perdono a nome di tutti, o mio Gesù, di quante volte ti abbiamo coronato di spine, di quante gocce di sangue ti abbiamo fatto versare dal sacratissimo tuo capo, di quante volte non abbiamo corrisposto alle tue ispirazioni. Per tutti questi dolori da te sofferti, ti prego, o buon Gesù, di impetrarci la grazia di non commettere mai più peccati di pensieri. Intendo ancora offrirti tutto ciò che soffristi nella tua santissima testa per darti tutta quella gloria che le creature ti avrebbero dato se avessero fatto buon uso della loro intelligenza. Adoro, o Gesù mio, i tuoi santissimi occhi e ti ringrazio di quante lacrime e sangue han versato per le punture crudeli delle spine, per gli insulti, le derisioni e i vilipendi sostenuti in tutta la tua passione. Ti chiedo perdono per tutti quelli che si servono della vista per offenderti e oltraggiarti. Pregandoti per i dolori sofferti nei tuoi sacratissimi occhi, a compatirci la grazia che nessuno più ti offenda con gli sguardi cattivi. Intendo ancora offrirti tutto quello che tu stesso soffristi nei tuoi santissimi occhi per darti tutta quella gloria che le creature ti avrebbero dato se i loro sguardi fossero fissi solo al cielo, alla divinità e a te, o mio Gesù. Adoro le tue santissime orecchie, ti ringrazio di quanto soffristi mentre i manigoldi sul Calvario te le assordavano con grida e scherni. Ti chiedo perdono a nome di tutti per quanti discorsi cattivi si ascoltano e ti prego che si aprano le orecchie di tutti gli uomini alle verità eterne, alle voci della grazia e che nessuno più ti offenda col senso dell'udito. Intendo ancora offrirti tutto ciò che soffristi nel tuo santissimo dito per darti tutta la gloria che le creature ti avrebbero dato se di quest'organo avessero fatto santo uso.
Adoro e bacio, Gesù mio, il tuo santissimo volto e ti ringrazio per quanto soffristi, per gli sputi, schiaffi e scherni ricevuti e per quante volte ti lasciasti calpestare dei tuoi nemici. Ti domando perdono a nome di tutti per quante volte si è avuto l'ardire di offenderti, pregandoti per questi schiaffi e per questi sputi di far sì che da tutti venga riconosciuta, lodata, glorificata la tua divinità. Anzi, o mio Gesù, intendo io stessa andare per tutto il mondo, dall'Oriente all'Occidente, da Mezzogiorno a Settentrione, unire tutte le voci delle creature e cambiarle in altrettanti atti di lode, d'amore e di adorazione. Intendo ancora, o mio Gesù, portare a te tutti i cuori delle creature, affinché in tutti tu possa gettare luce, verità, amore, compatimento alla tua divina persona. E mentre perdonerai tutti, io ti prego di non permettere che nessuno più ti offenda, se fosse possibile, anche a costo del mio sangue. Intendo infine offrirti tutto ciò che soffristi nel tuo santissimo volto per darti tutta la gloria che le creature ti avrebbero dato se nessuno avesse ardito offenderti. Adoro la tua santissima bocca e ti ringrazio dei tuoi primi vagiti, di quanto latte succhiasti, di quante parole dicesti, dei baci infuocati che dessi alla tua santissima madre, del cibo che prendesti, dell'amarezza del fiele e della sete ardente che soffristi sulla croce, delle preghiere che innalzasti al Padre. E ti chiedo perdono per quante mormorazioni e discorsi cattivi e mondani si fanno e per quante bestemmie pronunciano le creature. Intendo offrirti i tuoi santi discorsi in riparazione dei loro discorsi non buoni, la mortificazione del tuo gusto per riparare le loro golosità e tutte le offese che ti hanno arrecato col cattivo uso della lingua. Intendo offrirti tutto ciò che soffrissi nella tua santissima bocca per darti io tutta la gloria che le creature ti avrebbero dato se nessuno avesse ardito offenderti col senso del gusto e con l'abuso della lingua. O Gesù, di tutto ti ringrazio e a nome di tutti ti innalzo l'inno di un ringraziamento eterno, infinito. Intendo, mio Gesù, offrirti tutto ciò che hai sofferto nella tua santissima persona per darti tutta la gloria che ti avrebbero dato tutte le creature se avessero uniformato la loro vita alla tua. Ti ringrazio, Gesù, per quanto hai sofferto nelle tue santissime spalle, per quanti colpi hai ricevute, per quanti piaghe ti sei lasciato aprire sul tuo sacratissimo corpo e per quante gocce di sangue hai versato. Ti chiedo perdono a nome di tutti, per quante volte, per amore delle comodità, ti hanno offeso con piaceri illeciti e non buoni. Ti offro la tua dolorosa flagellazione per riparare tutti i peccati commessi con tutti i sensi, l'amore ai propri gusti, ai piaceri sensibili, al proprio io, a tutte le soddisfazioni naturali. E intendo pure offrirti tutto ciò che hai sofferto nelle tue spalle per darti tutta la gloria che le creature ti avrebbero dato se in tutto avessero cercato di piacere a te solo e di rifugiarsi all'ombra della tua divina protezione. Gesù mio, bacio il tuo piede sinistro, ti ringrazio di quanti passi facessi nella tua vita mortale e di quante volte stancassi le tue povere membra per andare in cerca di anime da condurre al tuo cuore. Ti offro perciò, o mio Gesù, tutte le mie azioni, passi e movimenti, con l'intenzione di darti riparazione per tutto e per tutti. Ti chiedo perdono per quelli che non operano corretta intenzione. Unisco le mie azioni alle tue per divinizzarle e le offro unite a tutte le opere che facesti con la tua santissima umanità, per darti tutta la gloria che ti avrebbero dato le creature se avessero operato santamente e con fini retti.
Ti bacio, o Gesù mio, il piede destro, e ti ringrazio di quanto hai sofferto e soffri per me, specialmente in quest'ora che sei pendente dalla croce. Ti ringrazio per lo straziante lavorio che fanno i chiodi nelle tue piaghe, le quali si squarciano sempre più al peso del tuo sacratissimo corpo. Ti chiedo perdono di tutte le ribellioni e disobbedienze che commettono le creature, offrendoti i dolori dei tuoi santissimi piedi in riparazione di queste offese, per darti tutta la gloria che le creature ti avrebbero dato se in tutto fossero state soggette a te. O mio Gesù, bacio la tua santissima mano sinistra, ti ringrazio di quanto hai sofferto per me, di quante volte hai placato la divina giustizia, soddisfacendo per tutti. Bacio la tua mano destra e ti ringrazio di quanto bene hai operato e operi per tutti. In modo speciale ti ringrazio delle opere della creazione, della redenzione e della santificazione. Ti chiedo perdono a nome di tutti, di quante volte siamo stati ingrati ai tuoi benefici, delle tante nostre opere fatte senza retta intenzione. In riparazione di tutte queste offese intendo offrirti tutta la perfezione e santità delle tue opere, per darti tutta quella gloria che le creature ti avrebbero dato se avessero corrisposto a tutti questi benefici. O Gesù mio, bacio il tuo sacratissimo cuore e ti ringrazio di quanto hai sofferto, desiderato e zelato per amore di tutti e per ognuno in particolare. Ti chiedo perdono di tanti desideri cattivi, affetti e tendenze non buone. Perdono, Gesù, per tanti che pospongono il tuo amore all'amore delle creature. E per darti tutta la gloria che questi ti hanno negato, ti offro tutto ciò che ha fatto e continua a fare il tuo adorabilissimo cuore. Riflessioni e pratiche. Gesù innalzato in croce resta sospeso senza toccare la terra. E noi cerchiamo di vivere distaccati dal mondo, dalla creatura e da quanto sa di terra. Tutto deve concorrere a formare la croce sulla quale dobbiamo distenderci e rimanere sospesi come Gesù, lontani da tutto ciò che è terra, affinché le creature non si attacchino a noi. Il penante Gesù non ha altro letto che la croce, altro refrigerio che le piaghe e gli insulti. E il nostro amore giunge a tanto per Gesù da trovare riposo nel patire? Tutto ciò che facciamo, preghiere, sofferenze ed altro, rinchiudiamolo in quelle piaghe, intingiamolo nel sangue di Gesù e non troveremo conforto che nelle sue pene. Sicché le piaghe di Gesù saranno le nostre. Il suo sangue lavorerà continuamente in noi per lavarci ed abbellirci, e così attingeremo qualunque grazia per noi e per la salvezza delle anime. Col deposito del sangue di Gesù nel nostro cuore, se commetteremo qualche mancanza, pregheremo Gesù che non ci tenga imbrattati alla sua presenza, ma col suo sangue ci lavi e ci tenga insieme con lui. Se ci sentiremo deboli, pregheremo Gesù che dia un sorso del suo sangue all'anima nostra, affinché ci dia la forza. Il dolce Gesù prega per i suoi carnefici, anzi, li scusa. E noi facciamo nostra la preghiera di Gesù per scusare continuamente i peccatori innanzi al Padre e per impetrare loro misericordia anche per quelli che ci offendessero? Mentre preghiamo, operiamo, camminiamo, non dimentichiamo pure le povere anime che stanno per dare l'ultimo anelito. Portiamo loro in aiuto e conforto le preghiere e i baci di Gesù, perché il suo preziosissimo sangue le purifichi e faccia loro prendere il volo verso il cielo. Mio Gesù, dalle tue piaghe, dal tuo sangue, voglio attingere la forza di poter ripetere in me la tua stessa vita, e così potrò impetrare tutti il bene che facesti tu stesso.
preghiera di ringraziamento. Mio amabile Gesù, tu mi hai chiamato in quest'ora della tua passione a tenerti compagnia, ed io sono venuta. Mi pare di vederti angosciato e dolente, pregare, riparare e patire, e con le voci le più tenere ed eloquenti per orare la salvezza delle anime. Ho cercato di seguirti in tutto, e ora, dovendoti lasciare per le mie solite occupazioni, senti il dovere di dirti un grazie e un ti benedico. Sì, o Gesù, grazie ti ripeto le mille e mille volte, e ti lodo e benedico per tutto ciò che hai fatto e patito per me e per tutti. Grazie e ti benedico per ogni goccia di sangue, per ogni tuo respiro, palpito, passo, parola, sguardo, e per ogni amarezza e offesa che hai sopportato. Per tutto, mio Gesù, intendo segnarti con un grazie e un ti benedico. Deo Gesù, fa che tutto il mio essere ti mandi un flusso continuo di ringraziamenti e benedizioni, in modo da attirare su di me e su di tutti il flusso delle tue grazie e benedizioni. Deo Gesù, stringimi al tuo cuore con le tue santissime mani e segna tutte le particelle del mio essere col tuo ti benedico, per fare che da me altro non esca che un inno continuo d'amore a te. Perciò mi lascio in te per seguirti in ciò che farai, anzi opererai tu stesso per me. Ed io fin d'ora lascio i miei pensieri in te per difenderti dai tuoi nemici, il respiro per corteggio e compagnia, il palpito per dirti sempre ti amo e a rifarti dell'amore che non ti danno gli altri, le gocce del mio sangue a ripararti e a restituirti gli onori e la stima che ti tolgono i tuoi nemici con gli insulti, sputi e schiaffi, e tutto il mio essere per guardia. Dolce mio amore, sebbene debbo attendere alle mie occupazioni, resto nel tuo cuore, ho paura ad uscirne. Tu mi terrai in te, non è vero? I nostri palpiti si intenderanno a vicenda e si confonderanno insieme, in modo da darmi vita, amore, stretta unione inseparabile con te. Mio Gesù, se vedi che sto per sfuggirti, il tuo palpito si acceleri di più nel mio, le tue mani mi stringono più forte al tuo cuore, i tuoi occhi mi guardino e mi gettino saette di fuoco, affinché io, sentendoti, mi lasci subito tirare all'unione con te. De, mio Gesù, dammi il bacio del divino amore, abbracciami e benedicimi. Io ti bacio nel dolcissimo tuo cuore e mi resto in te.